15 anni fa, a 34 anni, moriva Marco Pantani, il pirata che con le sue imprese segnò la storia del ciclismo. Marco Franzelli. Chissà se l'aveva scelto proprio per quel nome, Le Rose, il residence di Rimini dove è morto, 14 febbraio 2004, a 34 anni. Rosa è il colore della carriera di Marco Pantani, della maglia più amata, il colore dei ricordi. Il campione che l'Italia ciclistica adotta negli anni 90, come non accadeva dai tempi di Coppi e Bartali, il piccolo uomo in bicicletta con la bandana che quando decideva di scattare gettava via il cappellino e lasciava sul posto i colossi delle due ruote. Catto di Pantani, catto secco di Pantani, Pantani concentratissimo, prosegue nella sua azione, ultimo catto, grinta. Imbattibile in salita, il suo terreno preferito e più faticoso, ma con il piacere poi di arrivare in vetta da solo, l'Alp d'Huez, il Galibier, il Giro d'Italia, Pantani lo chiamavano al Tour de France. Ecco un'immagine che abbiamo aspettato 33 anni, un italiano in maglia gialla. Per paradosso la discesa rappresenta l'altra sua vita, con cadute, incidenti, umiliazioni, eccessi, ematocrito fuori norma, depressione, cocaina, la cattiveria degli altri. Fino a una morte sulla quale ancora non c'è piena chiarezza, quando Rosa era solo un'insegna d'albergo e non più una maglia da conquistare scalando. Ed eccolo là, scattare ancora!